Il pubblico del parco Il pubblico dei latini, senza però rinunciare alle attrazioni presenti all'interno di zoo marine. Una giornata speciale per il Summer Salsa Fest, organizzata dal parco, in onore di questa nuova stagione estiva. . Jessica Notaro e Stefano Oradei, che ci hanno deliziato in televisione con le loro esibizioni a Ballando con le stelle, saranno la ciliegina sulla torta di questo evento unico ed eccezionale. Non è la prima volta che la coppia si reca al parco acquatico romano. Proprio durante il programma condotto da Millie Carlucci, Jessica e Stefano si erano recati presso il bultinario concedendosi un momento di distrazione. . Inoltre a Pasqua la bella Riminese e Rilena Miconi, attrice e Shonjir l'italiana, sono state le due madrine d'eccezione della piccola Luna, la delfina nata da mamma Lea e papà King, il cui nome è stato scelto tramite un contest sulla pagina Facebook di Zoo Marine. . . Il Summer Salsa Fest terminerà con il concerto dei Croma Latina, una tra le band di musica latina più riconosciute a livello nazionale e internazionale. . . Inoltre, solo per tale evento, Zoo Marine offre la possibilità di assistere esclusivamente al concerto dei Croma Latina entrando dopo la chiusura del parco, verso le ore 19, e pagando solo 16 euro anziché l'importo del biglietto tradizionale. . . .